benvenuti nel short video di marco drums games su dirt 5 un altro questa è la miura quindi la lascio con i colori originali perché troppo bella questa macchina un altro video di marco drums games sul mitico dirt 5 versione playstation 4 retrocompatibilità playstation 5 andiamo sono pronto a percorrere raga saponare non è un problema ok il gioco mi dice di tamponare e poi non mi dite che sarà arrivare primo tampono la gente allora insegniamoci un po bisogna non sbaccere l'inizio è stato un po fatti di passare adesso pian pianino le cose migliorano il rilascio al rombo del motore curva vena dronam bella lì stende la fata vena E' una piccola Viora, viora, viora Vai dritta, vai dritta Spero che ho scolto Un foglio più che non lo fa in un'altra strada Ahahah Un cartello? No Un foglio scolto che... Come fatto? Stiamo arrivando Non l'ho tagliato eh Dai dai, non prendo il tempo a grappare Si non c'è niente Uuuuuh, come vieni? Uuuuh Non c'è niente Non c'è niente Uuuuh Siamo al Tra... Guardo Uuuuh Drum Traguard Oh Senchiolato Ah Non sono stato io ragazzi Ti ho imparato da solo Perdete, perdete Vincente Bella raga Al prossimo video Con Marco Drums Games D5 Short video Seguite il canale raga eh Ciao a tutti Al prossimo video Ciao raga Ciao, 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 ciao Ciao